a questo mondo da giuro mi ha portato. Non sogno né contento né felice. Un libro che un pace ti ha segnato, e hanno a Dio che mi è lì, e mi prendo una che doveva peccato. Addio sono Canuscio per patria. Amici, buongiorno, bentrovati. Oggi parleremo di poesia, poesia siciliana. Per la rubrica Siciliano Doc tratteremo un poeta molto importante della poesia siciliana, un poeta castellammarese che ha portato veramente in alto il nome della città di Castellammare del Golfo per quanto riguarda la poesia in lingua siciliana. Il poeta è Nino Fontana, il poeta pastore che ho avuto l'onore e il piacere di conoscere. Nino Fontana ci ha lasciato da qualche tempo e ho avuto, dicevo, l'onore di conoscere proprio nella sua sede lavorativa, dove lì accudiva, per così dire, il suo gregge, ecco, dove lì passava gran parte della sua vita, gran parte delle sue giornate. Il suo lavoro iniziava all'alba e finiva al tramonto. Lui, orologio, diceva, non ne voleva al polso, perché il suo orologio era quello che gli dava la natura. Quando alcuni amici, ne cito qualcuno, mi hanno coinvolto per andarlo a trovare presso la contrada Scanzi, dove lui ovviamente operava, tra cui Rosa Maria Ancona, che ahimè non è più tra noi, e Maurilio Savona, mi sono molto emozionato perché ho intrapreso con lui non solo da quel giorno una sana e rispettosa amicizia, ma c'è stato anche uno scambio, un confronto in versi, un botta e risposta quasi estemporaneo. Quel giorno Nino Fontana era molto, molto felice perché aveva attorno a sé degli amici che con lui condividevano questa grande passione, la poesia e la lingua siciliana. Lui era molto amante della natura. I suoi versi decantano la natura in tutte le sue forme. Davvero un poeta che, possiamo dire, parlava con la natura, con i paesaggi. Le sue opere ne sono una testimonianza palese. A tal proposito cito proprio un breve tratto di una sua poesia dal titolo proprio Parrannu Cunaceddu. Un giorno sotto un arvolo di fico verennu una ceduzzu svolazzari, ci avvicinavi chiamannolo amico, con confidenza misimo a parlare. Ecco, vedete quanta bellezza in questi versi. Considerate che un poeta semi-analfabeta, ma che sprigiona così una saggezza, un tale sapere che ne ha davvero da vendere a tanti sedicenti poeti che oggi fanno sfoggio delle loro opere. Scrive Alberto Criscenti nella presentazione del libro che la stessa associazione IO ha pubblicato dopo ovviamente la sua morte, scrive di Nino Fontana: tra i tanti poeti popolari che ho avuto la fortuna di conoscere, come i fratelli Giuseppe VII e Salvatore Scuderi, Guglielmo Castiglia, Turi Sugameli, Turi Toscano, nonché i castellammaresi Vito Sottile e Gaetano Saracino, Nino Fontana è, a mio giudizio, quello più ricco di liricità e sentimento. Nino Fontana era molto conosciuto nella Sicilia orientale e annualmente veniva invitato dal Centro Culturale Callicari di Biancavilla, in provincia di Catania, in occasione della manifestazione dal titolo Ciuri di Mungibeddu, e lì ha, instaurato rapporti di cordialità e di amicizia con tanti poeti della Sicilia orientale. Una particolarità che ricordo e che mi è rimasta impressa nella mente è che Nino Fontana oggi
da questo punto di vista siamo un po' tutti più fortunati. Lui invece, quando gli veniva l'ispirazione, che aveva l'impulso di scrivere una poesia, si appuntava le poesie ovunque, anche sui muri. Ecco, scriveva sui muri per non dimenticarle. E questo è una cosa che mi ha colpito, mi ha fatto vedere pagine di calendari piene, strapiene di ottave siciliane che lui scriveva e appuntava per ovviamente non scordarle, qualcosa davvero di meraviglioso. Dino Altese, un altro poeta molto apprezzato e conosciuto nel trapanese, ha praticamente raccolto alla fine degli anni '80 tutte queste poesie un po' sparse nell'ambiente che era circostante, diciamo, al poeta Fontana, e ha assemblato tutte queste opere e diciamo, è stato tra quelli che hanno contribuito alla nascita del primo libro del poeta Nino Fontana, dal titolo Sciuri di campagna. Questo è il primo libro, io ho avuto la fortuna di averne una copia in omaggio dallo stesso Nino Fontana e lo conservo gelosamente. Dino Altese scrive del poeta Nino Fontana in una sua nota che le sue poesie racchiudono stati d'ansia, d'amore, di insoddisfazione o di ribellione, che poi sono momenti consueti dell'esistenza dell'uomo. Come contadino pastore esprime una certa amarezza alla stregua di tutti i contadini del meridione che portano sulle loro spalle memorie di sacrifici, di vittorie e di sconfitte, di gioia e di dolore, di odio e d'amore, e che hanno segnato anche la storia sociale, civile e politica della loro terra. Il poeta Nino Fontana è stato ricordato nella sua Castellammare del Golfo per iniziativa del Centro Culturale Peppino Caleca, che ha come presidente il professore Enzo Vitale. La manifestazione era appunto intitolata Il dovere di ricordare, e lì sono stati ricordati, oltre il poeta Nino Fontana, anche Francesco Leone, Rosa Maria Ancona, Silvia Abate, Giuseppina Tranchino, insomma tutti i poeti che hanno lasciato un segno tangibile in questo lembo di territorio, in questo lembo di Sicilia. Vi leggo adesso una sua poesia, un sonetto che mi ha colpito particolarmente, dal titolo Lunoscio Amuri, sicuramente dedicato alla sua compagna di vita, che è proprio pubblicato, questo sonetto, in questa pubblicazione, ecco, che vi sto facendo vedere. Recita così: Lu tempu è come lu vento che vola, currennu passa e va pi la so via. Lu malu ferru squaglia pi la mola e lu putiaru soccavi a bannia. E di conforto una buona parola, piccu ama la buona compagnia. Stu core si rallegra e si consola quando chi ci sei tu vicino a mia. Tu sei per mia l'unica ricchezza, che t'amo e voglio bene, e tu lo sai. Si la tua mano stanca m'accarezza, tu mi consoli di tutte le guai. Lo nostro amore è come la freschezza di una sorgiva che non secca mai. Vedete quanta bellezza in questi versi dedicati alla propria donna. Adesso vi voglio leggere la poesia che avevamo anticipato, di cui abbiamo letto un piccolo tratto, Parrannu Cunaceddu. Un giorno su tan'arvolo di fico, vedendo una ceduzzo svolazzare, ci avvicinavi chiamandolo amico, con confidenza misimo a parlare. Mi disse, mi lassavo quando era nico me madre senza casa né denari, orfano campo, a stento e minuggico, come un limusinante a domannare. Sintenno che appetitte sti palori,
di naciduzzu misero ed affritto, disi una amara pena in talu core, parsi un guteddu che m'avia trafitto. Lo munno è fatto di cupati e gore, piccomo lo destino avemo scritto, c'è cu nasce in mezzo li tesori e cumore addannato di petitto. Nino Fontana ha partecipato a svariati concorsi letterari, poetici, recital, riscuotendo sempre successo e apprezzamento da parte del pubblico. Anche la critica lo ha, come dire, consacrato come uno dei poeti popolari più importanti nel panorama siciliano. Quindi, amici, consiglio a tutti di leggere questo poeta, Nino Fontana, poeta del tempo antico e della natura, il poeta pastore, il poeta contadino. È molto interessante, le sue opere sono certo che rimarranno, come dire, impresse nella memoria di tutti quelli che lo hanno conosciuto personalmente. La prossima puntata di Siciliano Doc come dire, presenterò un altro poeta della nostra Sicilia, un altro figlio di questa terra. Se il video vi è piaciuto lasciate un like, vi saluto, ciao!